buona questa tua è piccolo e tu è buona questa pizza tua stella una bella pizzetta ai porcini ai porcini freschi ha detto che devi stare zitto stella dai su veniamo perché ora perché ora l'inter domani fallisce ragazzi è fallita l'inter non c'è più è finita l'inter basta chiudiamo il discorso l'inter è fallita non c'è più non c'è più l'inter dobbiamo tifare adesso ti fiamo il pisa che ha gli stessi colori il pisa il pisa ti fiamo il pisa perché perché il cinese ci ha fatto fallire o non siete d'accordo con me tutto a posto ti è piaciuta ti è piaciuta te no che ti fai male ti faccio taglio io siamo falliti è finita cin cin ci hai fatto fallire grazie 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 grazie